Nostro signore del sangue che corre nel buio delle vene Reggi il mio braccio sul volante Regola la forza dei miei piedi su acceleratore e freno Proteggimi E fa Che niente mi accada La mia sorella Non puoi tornare qua dopo dieci anni e dire che questa è casa tua Ma ci avrò pure diritto anch'io ad avere qualcosa dalla perdita di un padre Mio fratello è un ex pilota Ballerino, bocchetto è successo? Ma cosa è successo a te? Poi che cazzo sei? Se non vinco il campionato lui si prende questa casa Casa mia, perdiamo, casa mia Ma guida come a luna a parte Cos'è sto collo? Sto qua è il collo di un colibrino Mi alleni tu Allena Sinistra Destra e poi apri Quarta e quinta Vacca boi C'ho tutto qua Dove andiamo? Dove andiamo? Cosa facciamo? Perché Vacca boi Il numero Liberatela qui a testa Vola! Vola! Con le gare e i soldi non mi irritai Io ho bisogno di un pilota bravo e disposto a rischiare Scusa Ruba, droga, ti ammazza, ti spara, ti non me ne frega un cazzo Però a noi due ci lascia in pace Abbiamo soltanto una gara, ancora una Guarda che quella è una gara da malati Da disperati Guarda che disperati veri si è rimasti in pochi Sal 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 Sal